Ma ti deve essere sempre nell'ambito paisano. Che mi puoi scegliere, su. Questo si intitola Giovanni e il Somaro. Allora, vediamo? Che bel Somaro che ha mamma. A volte si urta ma non manca. Gli amici li vogliono tutti bene. Anche se a volte li fa arrabbiare. E fanno Somaro di qua, Somaro di là. Giovanni e il Somaro di qualità. Non ti dimentico niente a fare. Ci mettiamo a fare more. E questo è quello che sappiamo fare. Mi sento dolore. Quello che abbiamo fatto, ma i venti sembrano. Che non mi fa più compagno.